Eccoci qua, miei cari amici, ci siamo con il nuovo oroscopo, quello lì più importante, l'oroscopo, quello lì più importante perché oggi, giorno 4, lunedì 4 maggio 2020, una data storica importante per la fase 2 del coronavirus. Quindi oggi si esce con dovuto cautela, con dovute mascherine, con dovuti guanti, insomma tutto quello che ci hanno detto e ci hanno imparato fino a oggi li dobbiamo ancora utilizzare. Quindi il mio saggio messaggio per tutti voi: riguardatevi e cerchiamo di essere ancora collaborativi. Quindi oggi si comincia a fare la bellissima passeggiata. Io me ne vado in montagna domani, quindi me ne vado proprio una mezza giornata, quasi una giornata in montagna per caricarmi di nuove energie, ragazzi. Ok? Quindi andiamo con il segno dell'Ariete, va bene? L'Ariete oggi sta attraversando, o meglio, intraprenderà un momento, se è in coppia, contrasti tra di loro, quindi ci saranno lievi contrasti in coppia. Dovuto alle terze persone, quindi dovuto a persone che non si fanno i fatti loro, e oggi cercheranno di mettere zizà tra la coppia. Prendete le giuste misure, cercate di allontanare questa gente che vi procura solo disguidi e cerca di influenzare il vostro amore, il vostro rapporto. Quindi per voi del segno dell'Ariete oggi, nonostante che è una giornata bellissima perché si comincia a uscire, non state in pace per colpa degli altri. Per i single dovranno riflettere su una cosa, su cosa vogliono, senza pensare troppo al giudizio altrui, quindi degli altri. Quindi pensate con la vostra testa di quello che voi volete oggi, ok? Il Toro, anche il Toro, possibili litigi con il partner oggi. Sarà l'euforia, sarà l'allegria, insomma, sarà che uno si vuole prendere la libertà tutto per sé all'improvviso, ci saranno questi litigi col partner, ma per fortuna Venere vi farà andare a risolvere ogni controversia con la passione, quindi userete poi la passionalità per entrare in simiosi con il vostro partner. In serata tutto si andrà a aggiustare, quindi non vi preoccupate. I single invece potranno contare su nuovi incontri, quindi oggi usciranno di casa, faranno 4 passi e incontreranno qualcuna che già conoscevate, una vecchia amicizia, e potrà esserci un colpo di fulmine inaspettatamente, ok? I Gemelli invece, vediamo un po'. I Gemelli in amore, oggi nascerà un bellissimo momento di fantasia in coppia, sentimentale, che vi permetterà di apprezzare la vita e apprezzare ancora una volta la libertà di sapere amare. Prendete il coraggio e riesaminate tutto quello che riguarda il vostro passato e date un taglio alle cose vecchie, perché da questo momento dovete guardare avanti. Apritevi a persone nuove più adatte a voi. Per quanto riguarda i single invece dovranno compiere analisi inaspettatamente
prima di lanciarsi in nuovi flirt, quindi non vi dovete lanciare a capofitto, valutate bene ogni cosa, valutate prima di agire e vedrete che le cose andranno al verso giusto. Andiamo con il segno del Cancro, amore. Venere annuncia una giornata ideale per progettare il futuro in coppia, quindi Venere vi sarà grande amica per restaurare una giornata fatta piena di progetti e che riguardano anche il vostro futuro. In vista qualche coronamento d'amore per le coppie che vogliono sposarsi, quindi per coloro che vogliono sposarsi, viva la libertà. Oggi vi viene questa strana idea. I single che vivono ancora nel ricordo di un ex faranno bene a gettarsi il passato alle spalle e cercate nuovi incontri con nuove sensazioni. Il segno del Leone. Allora, dopo tanti giorni chiusi in casa, finalmente si esce, finalmente avrete il cuore accelerato dalla gioia, però non siete in vena oggi, è come se state nervosi, come se vi manca qualcosa, come se vi siete svegliati storti, insomma. Tuttavia dovrete concentrare le vostre energie sugli effetti che hanno bisogno delle vostre attenzioni. Tutto il resto comincerà poi a girare la giornata diversamente. Per i single avranno a che fare con un ex che non vuole saperne di stare alla larga. Fategli capire che non siete più interessati a lui, ok? Se no vi darà fastidio continuamente. Il segno della Vergine, ecco qua. Amore Vergine, giornata molto interessante per questioni amorose, quindi questa mattina vi siete svegliati con il piede giusto, vi siete svegliati con una carica di energia sentimentale, in cerca di qualcosa che vi faccia esplodere. Venere stimola i momenti passionali, sì, con la persona amata, e accelera i progetti di coppia, ok? I cuori solidari potranno esserci colpi di fulmine, che però potrebbero rivelarsi instabili, quindi non siete nemmeno voi sicuri cosa volete fare. Chiaro, quindi cercate di essere un po' più concentrati in quello che volete. Bilancia, amore. Sereni e appagati, l'atmosfera di questa giornata vi spinge a considerare la vostra relazione un punto di riferimento su cui basare il futuro. Quindi pensate oggi sì, prima a divertirvi, a scaricarvi di quella tensione che si è accumulata su di voi, ma poi vi concentrerete su un qualcosa che riguarda il futuro, quindi stabilità, siete in cerca di stabilità, sì, di vivere nuove sensazioni ma con stabilità. I single che hanno paura del cambiamento incontreranno le persone giuste per vivere ogni momento con intensità. Scorpione, amore. Continuate ad essere nervosi per qualche situazione instabile che state vivendo. Quindi, nonostante tutto che doveste essere allegri perché oggi giorno 4 si comincia a uscire, voi invece vi siete svegliati storti. Vi siete svegliati storti perché nervosi, perché vi manca l'instabilità che vorreste vivere. Ma con calma riuscirete a raggiungere il vostro scopo. Un po' di riflessione è quello che ci vuole per risolvere un conflitto con una persona cara. Ok? Mi raccomando. Per i single sarà più semplice del previsto riuscire a fare nuove conquiste. Giornata favorevole, datevi da fare, conquiste su tutti i fronti. Sagittario, amore. Attenti e premurosi, oggi riuscirete a fare breccia nel cuore della persona amata con atteggiamenti diversi dal solito.
quindi vi siete alzati col piede giusto, oggi vi siete concentrati appunto su questo vostro atteggiamento di essere diverso dal solito e di essere molto intrigante per il vostro partner. Vivrete l'amore con intensità ad una profondità mai viste. I single avranno modo di divertirsi e conoscere persone molto intriganti. Capricorno, amore. Lasciate perdere le stupide infatuazioni e dedicatevi alle storie vere, quindi l'infatuazione va e viene, è un last minute, quindi voi vi dovete concentrare un pochettino più sulle storie vere per non essere sottovalutate, per non essere maltrattate. Volgete comunque lo sguardo verso nuove attrazioni e se quelle che state vivendo non vi soddisfano, chiaro? Se sono sempre le stesse non vi soddisfano. Per i single potrebbero fare dei colpi di testa e ritrovarsi nelle più totale confusione, quindi oggi sarà un po' confusa la vostra giornata. Acquario, amore. Evitate di attaccare polemiche con tutti perché il partner potrebbe stancarsi dei vostri modi aggressivi, quindi l'aggressività non vi porta da nessuna parte. L'amore è libertà, è dolcezza e non deve essere usata l'aggressività, se no il partner giustamente si stanca del vostro stupido atteggiamento. I single dovranno affrontare un problema che evitano da giorni, ma oggi potrebbe esserci la soluzione giusta per risolverlo. Ok? E infine il segno dei pesci, amore. Giornata positiva per molti di voi del segno dei pesci, potrete vivere momenti bellissimi con la persona amata. La gioia di amare e di essere amati vi illuminerà di una luce nuova. Se siete single sarete molto desiderati e corteggiati, vi aspettano tanti appuntamenti. Per la miseria, datevi da fare allora. Ed era così l'oroscopo segno per segno che riguarda il giorno di lunedì 4 maggio 2020, fatitico giorno della libertà assoluta, fase 2 coronavirus. Ok? A tutti voi io vi ricordo sempre di iscrivervi a questo bellissimo canale e attivare la campanella delle notifiche in modo tale quando andrò a caricare un nuovo video non ve lo perderete perché vi arriverà la notifica. Come io dico sempre, che le stelle siano sempre con voi e a risentirci per un nuovo prossimo video di domani. Arrivederci.